La Trifoglio, CrossFit Arquata Scrivia, CrossFit Sport Woman, WOD 1, bilanciere da 15, disco da 5, box da 50 e sbarra. Quando vuoi ti faccio partire il termine. Vai Tommy fammelo partire, aspetta, aspetta, vai giù, tiralo giù, tiralo giù, parti dal fondo, 1, via parti, respira. Simo partire, non si tocca nulla. Dai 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 dai. 1, 2, buono club, buono club, tranquilla. Si, l'agitazione gioco brutti scherzi. 1, 2, dai, stai in attenti, stai in attenti. 1, 2, 3, respira, respira. Ok, stendi bene. Buono club! Dai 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 ! Perfetto. 5, 4, 5... 5, 4 ma le dico... Calma, calma. C'è tutto il tempo? Certo. bravo stendi bene buono, buono stendi bene le braccia sopra la testa mi sta troppo vicino la box respiro, respiro respiro, caldo bravo respiro, caldo, respiro e manca 4 minuti alle 4 5 minuti alle 8 secondi stendi bene, incassa bene le braccia sopra la testa bravo 3 4 respira, butta fuori l'aria quando vieni su si, bene brava vai respira, respira continua a respirare respira respira quando salta butti fuori vai giù prendi aria respira dai eh stai andando bene respira respira dai questo è un faccio uscilla bene 3 4 5 6 tira su buono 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 ci sei dentro dai via subito buono buono tranquillo respira respira buono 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 questo è 10 si se sei stanca fai 5 e 5 qua timo giù se sei è lunga la sua natura e 5 se sei dentro respira bene respira bene uno va bene proviamo un po' come tra l'altro Vieni un po' più indietro quella Dai Buono Respira Dai che finisci le 10 Dai che le finisci Con calma le finisci Ancora tenisci Sì Sette Sette Nove Sette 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 Sparra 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 Respira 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 Bocca aperta Non respirare col naso Uno Tira Due Tre Quattro Brava Buon 坐 Mitra Sparra Sparra 2 minuti pieni Sia Si Se Sette 8 9 10 1 minuto e 50 vai un po' più indietro con il bilanciere ok 6 e 6 1 2 3 4 5 5 6 5 secondi 5 secondi Vieni qui indietro con il bilanciere verso il muro parti vai, parti ora altri 6 dai, sai che ce la fai ce la fai, Clá, dai dai che mi finisci tutti 12 dai, dai vieni qui indietro vieni qui indietro buono dai brava, brava tutt'ora, dai honra Ultimo sforzo, un minuto, bravo, un minuto, dai, un minuto, dai, parti, parti, respira, respira, due, vai, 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 tre, sì, buono, è così, quattro, buono, mantieni questo ritmo, ci sei, ci sei, cinque, sei, continua a respirare, sei, dai, ce la fai, ce la fai, sette, brava, otto, dai, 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 nove, dieci, Vai, ultimi due, uno, 12, vai, sbarla, 25 secondi, dai, 25 secondi, ora ce la fai, dai, respira, boccappella, respira, vai, uno, due, tre, quattro, cinque, dai, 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 sei, dai, ok, 10 secondi da ora, vai, dai, dai, tutto, dai, tutto, vai, uno, due, quattro, dieci, 5 6 bravo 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 bravo